Canteremo il cantico 416, il culto oggi sarà meraviglioso. Sarà meraviglioso perché Gesù è qui con la sua potenza. Il culto oggi sarà meraviglioso perché Gesù è qui con la sua potenza. Riempiti, Signore, riempiti, Signore, riempiti, Signore, con tua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tuo amore. Ed è per questo che ci sentiamo allegri, perché Gesù è qui con la sua potenza. Ed è per questo che ci sentiamo allegri, oh, perché Gesù è qui con la sua potenza. Oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con sua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tuo amore. Ed è per questo che siamo venuti insieme, oh, per innalzare Lui, quale nostro Re. Alleluia. Ed è per questo che siamo venuti insieme, oh, per innalzare Lui, quale nostro Re. Oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, riempiti, Signore, con tuo amore. Oh, su cantiamo, adoriamo il Signore, offriamo a Dio la nostra adorazione. Oh, su cantiamo, adoriamo il Signore, oh, offriamo a Dio la nostra adorazione. Oh, Signore, riempiti, Signore, riempiti, Signore, con tua potenza. Riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, oh, riempiti, Signore, con tuo amore. Oh, su cantiamo,
Prendiamo la Bibbia, leggeremo nel libro di Apocalisse capitolo 3 dal versetto 14. Apocalisse capitolo 3 dal versetto 14. Dal versetto 14, leggeremo qualcosa qui. Ok. Queste cose dice l'Amen. Abbiamo già parlato dell'Amen l'altra volta, abbiamo visto che Egli è il Dio dell'Amen nel millennio. Dunque queste scritture sono già scritture tutte adempiute. Queste cose dice l'Amen, il testimone fedele e veritiero, il principio della creazione di Dio. Io conosco le tue opere, tu non sei né freddo né fervente. Oh, fossi tu pure freddo o fervente. Così, perché sei tiepido e non sei né freddo né fervente, io ti vomiterò dalla mia bocca. Tu dici, io sono ricco, mi sono arricchito e non ho bisogno di niente. Tu non sai invece che sei infelice fra tutti, miserabile, povero, cieco e nudo. Perciò io ti consiglio di comprare da me dell'oro purificato dal fuoco, per arricchirti, e delle vesti bianche per vestirti, e perché non appaia la vergogna della tua nudità, e del colirio per ungerti gli occhi e vedere. Tutti quelli che amo, io li riprendo e li correggo. Sii dunque zelante e ravvediti. Ecco, io sto alla porta e busso. Se qualcuno ascolta la mia voce e apre la porta, io entrerò da lui e cenerò con lui ed egli con me. Chi vince lo farò sedere presso di me sul mio trono, come anche io ho vinto e mi sono seduto con il Padre mio sul suo trono. Chi ha orecchi ascolti ciò che lo Spirito disse alle chiese. Che Dio vi benedica. Allora, il mio scopo oggi è leggere nelle 7 epoche della Chiesa. Stiamo leggendo nell'epoca di Laodicea. E oggi, prossimamente, parleremo del messaggero. Ma oggi voglio parlare dell'oro di Laodicea per collegarlo all'oro di Apocalisse 18. Vediamo la ricchezza di Apocalisse 18. E l'altra volta, quando abbiamo letto l'epoca di Laodicea, ci siamo soffermati su l'epoca di Laodicea e abbiamo visto che William Branham ha detto che l'epoca ebbe inizio intorno a 1906 e secondo alcuni avvenimenti che dovevano avvenire sulla terra, Laodicea doveva finire intorno al 1977. E abbiamo parlato della problematica di 1977, nel senso che molti pensano che è qualcosa che è avvenuto per caso,
ma abbiamo detto che Branham ha detto questo basandomi su questo, aspettate, sì, Branham dice basandomi su queste 7 visioni, conoscete quelle visioni che abbiamo letto qui tante volte, è lì che ci siamo fermati l'altra volta, basandomi su queste 7 visioni, insieme ai rapidi cambiamenti che in questi ultimi 50 anni hanno sconvolto il mondo, Branham dice io predico, non profetizzo, e abbiamo anche risolto il problema di profetizzare e di predire, perché William Branham ci farà capire che predire e profetizzare è la stessa cosa, e abbiamo fatto vedere che Gesù fa la stessa cosa. Gesù poteva dire il Padre è più grande di me, il Padre in me, sono io e il Padre siamo uno. Ma tutte queste cose qua l'abbiamo fatto capire che Gesù lo fa, Dio lo fa per mandare via alcune persone, e alcuni si devono andare e portare alcuni a riflettere. Ok? E Branham dice abbiamo risolto il problema di io predico, non profetizzo, che queste visioni si compiranno tutte entro 1977. E Branham dice e sebbene molti potrebbero pensare che questa è un'affermazione irresponsabile, in base al fatto che Gesù disse che nessun uomo conosce il giorno né l'ora, dopo essere già passati 30 anni, io continuo a sostenere questa predizione, poiché Gesù non disse che nessun uomo poteva conoscere l'anno, il mese o la settimana in cui il suo ritorno sarebbe completato. Ok? Così, ripeto, credo sinceramente e mantengo, Branham dice mantengo, quale un privato studente della parola, insieme alla divina ispirazione. Dunque è la divina ispirazione, e la divina ispirazione non fallisce. Dunque William Branham dice che l'Odissea dovrebbe finire intorno al 1977, e questa è una parola profetica che non possiamo contestare, è scritto lì. Branham dice che l'Odissea deve finire intorno al 1977 e dovrebbe porre termine, dice insieme alla divina ispirazione, sto leggendo nella pagina 302 delle 7 epoche, insieme alla divina ispirazione che 1977 dovrebbe porre termine ai sistemi del mondo e per poi spostarsi nel millennio. Queste sono le parole profetiche che sono portate dalla divina ispirazione. E abbiamo visto, come dice William Marion Branham, che quando parliamo dei sistemi del mondo dobbiamo sapere che cosa noi chiamiamo i sistemi del mondo. Le abbiamo predicate tante volte. E vediamo un po' qualche sistema di cui parla William Marion Branham. Tutti noi sappiamo che il sistema del mondo è caduto. Tutto il sistema, Branham dice qui nell'opuscolo lo sgretolarsi del mondo, Branham dice perciò, paragrafo 198, l'ho letto l'altra volta tanto per aprire un po', per ricordare alcune cose prima di entrare nel soggetto di oggi. William Branham dice perciò, quando questo mondo si sgretola, e questo mondo si sgretola, ma noi siamo nati in un regno che non può sgretolarsi, il regno di Dio non può sgretolarci, perché quando Daniele ha visto la pietra che scende, la pietra che è scesa sulla terra, ha colpito la statua di Nebuchadnezzar, ed è la pietra che è scesa, la rivelazione che è scesa, che è rimasta l'unica rivelazione. Ok? Dice, perciò quando questo mondo si sgretola, noi siamo nati in un regno che non può sgretolarsi. Credete che il mondo si stia sgretolando? Branham fa la domanda. Dice, credete che il mondo si stia sgretolando? I suoi sistemi si stanno sgretolando, lo credete? Credete che il sistema economico si sta sgretolando? Vedete, abbiamo una crisi di coronavirus, hanno detto. Subito l'economia cadrà e sarà una cosa a catena.
e la catena andrà avanti, perché le cose avverranno ancora e ne arriveranno altre. Appena diranno che questo virus passa, ne arriverà un altro, ne arriverà e ne arriverà. Non si fermerà più. Ok, lo credete? Credete che il sistema economico si stia sgretolando? Il sistema politico si sta sgretolando. Il sistema nazionale dell'ONU si sta sgretolando. La Chiesa si sta sgretolando. Ci hanno promesso tramite l'ONU che noi avremo la pace sulla terra, ma tutto quello che l'uomo promette ha sempre un problema. L'uomo non può portare la pace sulla terra. E per questo che Gesù Cristo dice: io vi do la mia pace. Dunque la pace della parola è diversa. Il sistema nazionale dell'ONU si sta sgretolando. L'ONU ha detto: io porterò la pace dappertutto. Ma tutto quello che dice l'uomo fa il contrario. L'ONU ha portato la guerra dappertutto. Ci hanno detto che l'Organizzazione Mondiale della Salute ci garantirà che non ci siano più malattie, ma abbiamo più malattie sulla terra oggi, tante malattie, anzi lo producono loro stessi nei loro laboratori le malattie. Ok? Il sistema nazionale dell'ONU si sta sgretolando, la Chiesa si sta sgretolando, anzi William Branham dirà che le chiese sono diventate degli obitori, ok? Le denominazioni si stanno sgretolando. Tutto si sta sgretolando, ma noi abbiamo ricevuto un regno che non può essere smosso. È il regno eterno di Dio, non può essere smosso. Il regno eterno di Dio non può essere smosso. Il regno di Dio deve rimanere. E dunque abbiamo visto che i sistemi sono sgretolati. Non c'è nessun sistema che può funzionare oggi sulla terra. Hanno detto: Dio Branham dice qui, sempre nello sgretolarsi del mondo, paragrafo 158, Dio, egli ha inviato un Salvatore non per calpestare la nazione. Come penseremo oggi? Noi abbiamo bisogno di un uomo che possa reagire. L'America vuole un uomo che batterà la Russia. L'America vuole un uomo che batterà la Russia. A più non posso. La Russia vuole un uomo che farà saltare il resto del mondo e li porterà sulla luna. Ma Dio ci manda pace. Dio ci manda speranza. Noi non la vogliamo. Oh, dite, noi non possiamo avere pace. Le Nazioni Unite vogliono la pace, veramente? E pensano di poterla avere quando l'ONU le unisce. Ebbene, l'ONU ne è proprio lontano. La pace di questo mondo che c'è oggi è come un balloncino di gomma. È come un balloncino di gomma che si libera nell'aria. Ogni vento lieve lo può trasportare in ogni direzione che vuole. Certamente, ogni piccolo cambiamento di politica lo fa oscillare da una parte all'altra. All'ONU non si può dire una preghiera a causa che potrebbero offendere il nome, i sentimenti di altre persone che non credono neanche in Dio. Non è vero che il consolidamento soffia in ogni direzione? È un'altra cosa. Un palloncino scoppierà pure per qualunque cosa. Amen. E questa cosiddetta pace del mondo, tramite l'ONU e così via, esploderà. Esatto. In quello non c'è pace. Non si può trovare pace nel conseguimento fatto dall'uomo. Là non c'è. Trascinati da ogni vento. Allora Branham dice che i sistemi del mondo del 1977 dovrebbe porre fine ai sistemi, e abbiamo letto che Branham ci ha fatto l'elenco di questi sistemi. Abbiamo letto, Branham parla, dice il sistema economico, il sistema politico, il sistema nazionale dell'ONU, la Chiesa, le denominazioni, tutto si sta sgrodolando. Questo nessuno lo lega oggi sulla terra. Tu vai all'ospedale, l'ospedale ti dà più malattie che guarigione. E Branham dice, ok, 1977 dovrebbe porre
termine ai sistemi del mondo per poi sfociarsi nel millennio. È Branham che l'ha detto che 77 dovrebbe porre termine ai sistemi del mondo per poi sfociare nel millennio. Qualcuno dirà, ma fratello Frank, William Branham dice, il millennio non è il mondo perfetto. Perché nel millennio c'è anche il peccato, dice fratello Branham, perché nell'arca di Noè c'è il peccato. Cam era nell'arca. Dunque il millennium, come ce l'ha presentato Hollywood, non è quello che noi abbiamo pensato, ma William Branham dice il millennium è il riposo delle vostre anime, perché è l'anima che riceve il riposo, perché per questo corpo qua riposo non ce n'è. Ok? Oggi il mio soggetto, voglio parlare dell'oro di Laodicea e leggerò oggi nella pagina 328. Branham dice, leggeremo un po' il profeta, leggeremo molto oggi. Apocalisse 3, 18 a 19. Ti consiglio di comprare da me dell'oro affinato col fuoco per arricchirti e delle vesti bianche per coprirti e non fa apparire così la vergogna della tua nudità, e di ungerti gli occhi con del colirio affinché tu veda. Io riprendo e castigo tutti quelli che amo. Abbi dunque zelo e ravvediti. Il consiglio di Dio è conciso. Essa va al dunque. Egli dirige questa chiesa dell'ultimo giorno a una speranza. Quella speranza è Lui stesso. Cristo porta la chiesa verso una speranza. E la speranza dove Cristo porta la chiesa, non verso una denominazione, ma porta la sposa verso se stesso. Ok? Perché Branham dice, egli dirige questa chiesa dell'ultimo giorno a una speranza. Quella speranza è Lui stesso. Egli disse, vieni da me e comprare. Da questa frase, comprare da me, è molto evidente che la Chiesa laodiceana non tratta affatto con Gesù circa i prodotti spirituali del regno di Dio. Laodicea non tratta con la parola, ma Laodicea tratta con l'occhio, con i sistemi, con la denominazione. Laodicea ha lasciato stare la parola, perché Laodicea, ricordatevi sempre che Gesù era fuori dell'epoca di Laodicea. Laodicea ha messo fuori la parola. E ricordatevi, William Branham dice, tutte le volte che mi avete messo fuori dalle vostre chiese, è Gesù che avete messo fuori. Ok? Dice qui, Laodicea non tratta. Questa frase, comprare da me, è molto evidente che la chiesa laodiceana non tratta affatto con Gesù circa i prodotti spirituali del regno di Dio. Le loro trattative non possono essere spirituali. Forse essi pensano di essere spirituali, ma come possono essere? Le opere che sono in mezzo a loro chiaramente non sono come Paolo direbbe, poiché Dio è colui che opera in voi il volere e l'operare per il suo beneplacito. Ok? Filippesi 2, versetto 13. Cosa dunque riguardo a tutte queste chiese, scuole, ospedali, avventure missionarie, eccetera, fin tanto che essi sono seme e spirito denominazionale, anziché essere seme e spirito di Dio, Dio non è in loro. Ok? Comprare da me dell'oro affinato con fuoco per arricchirti. Dunque Gesù ha detto, l'oro di cui ha bisogno di Laodicea devono venire da Lui per comprare questo oro. Branham dice, comprare da me dell'oro affinato con fuoco per arricchirti. Ora, questa gente aveva molto oro. Laodicea aveva molto oro, però esso era del tipo sbagliato. L'oro di Laodicea è l'oro sbagliato. Perché l'oro che vanno a scavare sulla terra
il mondo ne ha. L'uomo più ricco della storia della terra ne ha avuto tante oro, ma dove è passato quell'oro? Ok. Ora, questa gente aveva molto oro, però esso era del tipo sbagliato. Esso era quel tipo di oro che comprò la vita dei uomini e poi le distrusse. Esso era quel tipo di oro che avvolse e alterò il carattere umano, poiché l'amore per esso è la radice di ogni male. Ora, fratello Branham prende quel versetto e lo lega a Apocalisse 18. Perché ora parliamo un po' del commercio dell'oro di Apocalisse 18. Perché l'oro non è solo il metallo, ma l'oro è l'insieme di tutto quello che passa. Perché quando voi leggete Apocalisse 18, voi vedete che c'è un commercio terribile. Se voi prendete la vostra Bibbia, apritela in Apocalisse 18. Leggeremo dal versetto 1 a 14. Quando si inizia, la Bibbia dice, e dopo queste cose, dopo che cosa? Per capire che cosa è, dobbiamo ritornare in Apocalisse 17, ma il mio soggetto non voglio parlare di Apocalisse 17, perché Apocalisse 17 ci fa vedere la meretrice, la donna seduta su una bestia scalato che beve il sangue dei santi, il suo giudizio. Allora, e dopo queste cose, lo leggeremo qui e vediamo il piccolo commento che fratello Branham ha fatto lì e ci fermeremo. E dopo queste cose, vidi scendere dal cielo un altro angelo che aveva una grande potestà e la terra fu illuminata della sua gloria. C'è un angelo che è scesa dalla gloria e la terra tutta intera fu illuminata della sua gloria. Dunque è un angelo potente, un angelo che la terra intera è illuminata della sua gloria. Questo messaggero ha un messaggio potente che deve illuminare tutta la terra intera. Andrà in ogni angolo e raggiungerà ogni figlio di Dio. La Bibbia dice, dopo queste cose, vidi scendere dal cielo un altro angelo che aveva una grande potestà e la terra fu illuminata della sua gloria. Egli gridò con forza e a gran voce, dicendo, è caduta Babilonia la grande, ed è diventata una dimora di demoni. Babilonia è diventata un'abitazione di demoni. Prima conosciamo Babilonia. Babilonia, abbiamo studiato le 3 obiettivi di Nimrod. È Nimrod che ha costruito Babilonia. Voleva che tutto il mondo intero sia Babilonia. E oggi il mondo appartiene a Babilonia, appartiene a Nimrod. E Nimrod è seduto sul suo trono sempre, è sempre lì, anche se è sotto un diverso nome. È caduta Babilonia la grande ed è diventata una dimora di demoni, un covo di ogni spirito immondo, un covo di ogni uccello immondo e abominevole. Tutti gli uccelli, tutti gli spiriti che voi cercate sulla terra, lo troverete a Babilonia. Tutto è a Babilonia. Tutto, tutti gli spiriti malvagi sono a Babilonia. Ma sappiamo che è un Babilonia mistero. Perché sappiamo che è Babilonia mistero. Perché Giovanni dirà nel libro di Apocalisse 17 che Babilonia mistero, intorno a lui ci sono 7 cole. Ok? È diventato una dimora di demoni, un covo di ogni tipo di spirito immondo, un covo di ogni uccello immondo e abominevole. Perché tutte le nazioni hanno bevuto del vino dell'ardore della sua fornicazione e i re della terra hanno fornicato con lei e i mercanti della terra si sono arricchiti a motivo del suo sfrenato lusso.
Babilonia, il re della terra, tutti i re della terra si sono arricchiti con Babilonia. Tutte le nazioni fanno commercio con Babilonia. Tutto l'oro, tutto il commercio mondiale passa per Babilonia. A Hollywood anche i film pornografici sono finanziati, hanno il finanziamento della Chiesa Cattolica, e whisky, tutto l'embroglio del mondo hanno il finanziamento dell'oro di Babilonia. Ma Babilonia, quando parliamo di Babilonia, la gente guarda solo a Vaticano, a Roma, ma ora dimostreremo, faremo vedere i rami di Vaticano del Babilonia oggi. Perché tutte le nazioni hanno bevuto del vino dell'adoro e della sua fornicazione, e i re della terra hanno fornicato con lei, e i mercanti della terra si sono arricchiti a motivo del suo sfrenato lusso. Poi udì un'altra voce dal cielo che diceva: uscite da essa, o popolo mio, affinché non abbiate parte ai suoi peccati e non vi venga addosso alcuna delle sue piaghe. Dunque ci sono delle piaghe che sono preparate per Babilonia. Ma prima dovete uscire da Babilonia. Allora molti diranno: noi siamo salvi, non siamo nella Chiesa Cattolica. Allora, perché quando ci parlano di Babilonia, tutti pensano solo che è la Chiesa Cattolica di Roma. Ma il sistema è più grande di questo. Leggiamo fratello Branham. Poi udì un'altra voce del cielo che diceva: uscite da essa, o popolo mio, affinché non abbiate parte ai suoi peccati e non vi venga addosso alcuna delle sue piaghe, perché i suoi peccati si sono accumulati e sono giunti fino al cielo, e Dio si è ricordato delle sue iniquità. Rendete ciò che essa ha fatto a voi, anzi rendetele doppio secondo le sue opere. Quello che Babilonia ha seminato sarà ripagato 2 volte. Perché quando diciamo che c'è una bomba che è preparata per Vaticano, non è solo Vaticano che riceverà quella bomba. Seguite il vostro profeta. Dice: i suoi peccati si sono accumulati e sono giunti fino al cielo, e Dio si è ricordato delle sue iniquità. Rendete ciò che essa ha fatto a voi, anzi rendetele doppio secondo le sue opere. Nella coppa in cui ha versato, versate lei doppio. Nella misura che essa ha glorificato se stessa e ha vissuto nelle delizie, nella stessa misura datele tormento e cordoglio, poiché essa dice in cuore suo. Quella chiesa, quella Babilonia dice in cuore suo. C'è un uomo che aveva, il profeta Isaia, aveva guardato nel cuore di un angelo, di Lucifero, che aveva pensato nel suo cuore, voleva mettere il suo regno al di sopra del regno di Dio per governare sopra le stelle di Dio, padroneggiare sui figli di Dio, sui re, ma non ha potuto farlo perché è stato buttato a terra Lucifero. Ok? Dice qui: nella misura che essa ha glorificato se stessa e ha vissuto nelle delizie, nella stessa misura datele tormento e cordoglio, poiché essa dice in cuore suo: io seguo come regina e non sono vedova, e non vedrò mai cordoglio. Per questo in uno stesso giorno, tanto sta succedendo, perché oggi il Papa va dappertutto. Che cosa fa? Deve benedire i terreni di calcio, deve benedire i campi da tennis. Non c'è più niente di Dio là. Anche i politici, anche il mondo, tutti sanno che là non c'è più niente. È falsità. E oggi il mondo sa che nelle chiese non c'è più niente. Anche i cantanti cantano: se stai cercando il mondo, lo trovi nella chiesa. Se stai cercando la chiesa, lo trovi nel mondo. Perché ormai le cose sono cambiate. Ok?
rendete ciò che essa ha fatto. Egli dice in cuore suo, io seguo come regina e non sono vedova e non vedrò mai cordoglio. Per questo in un stesso giorno verranno le sue piaghe. Le sue piaghe sono morte. Morte. Allora, sappiamo di che morte si sta parlando. La morte spirituale è già su di lei. Morte, cordoglio e fame. E fame. Stiamo parlando della fame, della parola, non ce l'hanno. È come se una chiesa non ha più la parola, cominciano a girare nelle favole. Ok? E fame e sarà interamente consumata col fuoco, poiché potente è il Signore Dio che la giudicherà, e il Re della terra. Piangeranno e faranno lamento per lei, quando vedranno il fumo del suo incendio. Essi se ne staranno lontani per timore del suo tormento e diranno, ai, ai Babilonia, ai, ai Babilonia. Ho detto che leggeremo solo il profeta oggi. E qua il profeta ha preso Apocalisse 18 per parlare un po'. Dice, piangeranno e faranno cordoglio e faranno lamento per lei quando vedranno il fumo del suo incendio. Essi se ne staranno lontani per timore del suo tormento e diranno, ai, ai Babilonia, la grande città, la potente città, perché il tuo giudizio è venuto in un momento. Anche i mercanti della terra piangeranno e si lamenteranno per lei, perché nessuno comprerà più le loro merci. Ora vediamo le merci che compra la Babilonia. Vediamo le merci che Babilonia compra. Merci d'oro e d'argento. Voglio farvi vedere solo in un minuto chi è quella città. Merci d'oro e d'argento, di pietra preziose e di perle, di biso e di porpora, di oggetti d'avorio e di legno preziosissimo, di rame, di ferro e di marmo, e cinamomo, profumi, oli odorosi, incenso, vino, olio, fiori di farina, frumento, bestiame, pecore, cavalli, cari, corpi e anime umane. Dunque Babilonia compra tutto. Compri i corpi e compri anche le anime. Compra i corpi, compra materiali e poi compra i corpi delle persone e anche le anime. Le compra le anime. Compra le anime. Ok, leggiamo la parola. Non commentiamo, leggiamo la parola. Ok? Allora vediamo frumento, bestiame, pecore, cavalli, cari, corpi e anime umane. I frutti che la tua anima tanto desiderava, si sono allontanati da te, e tutte le cose ricche e splendide si sono allontanate da te, e tu non le troverai mai più. Queste sono esatte. E Branham ora queste non le troverai più. Abbiamo finito di leggere. Ora seguiamo il commento di fratello Branham. Ho detto che non parlerò tanto, sarà breve. Leggiamo ancora quello che compra Babilonia. A Babilonia si compra, la grande città Babilonia si compra incenso, vino, olio, fiori di farina, frumento, bestiame, pecore, cavalli, cari, corpi e anime umane. Tutte queste cose qua Babilonia le compra. E abbiamo detto che Babilonia non è solo la Chiesa Cattolica di Roma. Seguite fratello Branham. Anime umane, i frutti che la tua anima
tanto desiderato e tutte le cose ricche e splendide si sono allontanate da te e tu non le troverai mai più. Punto. Abbiamo finito di leggere Apocalisse 18 da 1 a 14. Ora fratello Branham fa un commento. Queste sono esattamente le chiese organizzate dell'ultimo giorno. Branham dice tutto questo riguarda le chiese organizzate dell'ultimo giorno. Poiché al versetto 4 è detto: uscite da essa, o popolo mio. Dunque tutto quello che abbiamo letto qui sono le chiese organizzate. Dunque non è solo la Chiesa Cattolica di Roma. Sono le chiese organizzate, tutte le chiese che si sono organizzate, e tutte le chiese organizzate, sapete che William Branham dice che cosa succede? Che la chiesa dice, se vedete i pentecostali, hanno preso l'esempio sulla chiesa wesleyana, metodista. I metodisti prendono l'esempio sulla chiesa luterana. I luterani prendono l'esempio sulla Chiesa Cattolica e la Chiesa Cattolica il suo esempio, la sua immagine o il suo esempio lo prende direttamente dall'inferno. Dunque sono le sue figlie. Abbiamo le figlie della Chiesa di Roma che sono lì insieme a lei, tutte le chiese organizzate. E conosciamo bene il sistema di Roma. Il sistema di Roma. Prendete il sistema della Chiesa Cattolica. Roma ha un sistema, un papa, e il papa dirige i cardinali tutto. E ogni anno il papa in Vaticano scrivono tutti i testi evangelici che devono leggere in tutto l'anno, da 1 gennaio fino a 31 di dicembre. Un programma ben stabilito che va rispettato in tutto il mondo. Un programma stabilito che va rispettato in ogni lingua. Lo fanno i protestanti, lo fanno i pentecostali. È un sistema. E vi dico che quando parliamo di queste cose, io non ho mai messo fuori le chiese del messaggio. Perché William Branham dice che i filistei sono su di voi. Perché la cosa è una rivelazione individuale. Amen. E come dicevo domenica, non abbiamo una cupola nel messaggio dell'ora. Non abbiamo una cupola, un capo, una gerarchia che ci dirà dovete leggere questo, dovete fare questo. No, la sposa vive tramite rivelazione. Amen. Se un fratello nella sua vita sente il bisogno che oggi devo ascoltare tale nastro, ce l'ascolta. Non è che c'è un quartiere generale che dice questo lo dovete ascoltare, questo lo dovete fare. No, William Branham non ha mai stabilito questo. Branham dice dunque quando veniamo in Apocalisse 18, Branham dirà che queste sono le chiese organizzate dell'ultimo giorno. Dunque anche le chiese pentecostali comprano il corpo e anime. Anche le chiese battisti comprano corpo e anime, perché questa scrittura è mandata a Babilonia. E Babilonia è un mistero oggi. E sappiamo che il mistero Babilonia, perché quando voi leggete l'opuscolo, le seme di discrepanza, quando l'angelo, Dio ha detto ai angeli, prima voi farete dei covoni, per delle zizzanie e le bruceremo. Branham dice abbiamo i covoni battista, i covoni pentecostali, i covoni cattolici. Dunque sono covoni, è un'organizzazione, il Concilio Mondiale delle Chiese. Questo è Babilonia, perché lì si parla un linguaggio che non si capisce. A Babilonia si parla un linguaggio che non si capisce, perché a Babilonia l'altro dice dobbiamo salutare, dobbiamo leggere l'Ave Maria. L'altro dice dobbiamo parlare in lingua, l'altro dice i musulmani vengono, l'altro i buddisti vengono. E Babilonia non è solo lì,
Babilonia ha steso le sue ali, è venuto anche in mezzo a noi, è venuto, non è venuto. Come fanno due fratelli, che l'altro crede che Gesù Cristo è già venuto e l'altro dice non è venuto? È un linguaggio che non può stare insieme. E tutto questo, Branham dice, tutto questo, esattamente questo, Apocalisse 18, Branham conclude, queste sono esattamente le chiese organizzate dell'ultimo giorno. Poiché al versetto 4 è detto, uscite da essa, uscite dall'organizzazione. Tutto quello, la donna samaritana non era organizzata, l'unico Etiopia non era organizzata. L'organizzazione Dio non ne vuole. Amen. Dio non ama l'organizzazione, Dio non ama i sistemi. Amen. Dio sta nella sua parola. Yes. Se voi cercate di organizzare la cosa, allora man mano entriamo in Apocalisse 18, perché Branham dirà che Apocalisse 18 sono le chiese organizzate, ma la sposa non si possono organizzare la sposa. La sposa vive della parola di Dio. Oggi tutti dicono dobbiamo unirci insieme. La sposa si deve unire insieme. In che cosa dobbiamo unirci insieme? L'unico luogo di incontro che la sposa ha da unirci solo a una cosa, la parola. Vado a unirmi a un fratello che non ha la parola, la sposa ha solo da unirci a Cristo, la parola rivelata. E per questo che William Branham dice che la salvezza è individuale, non è un affare di gruppo. Non è un affare di tale fratello e tale sorella. No, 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 no. La salvezza è individuale. La rivelazione è individuale. Dunque Branham prende Apocalisse 18 e dice, queste sono esattamente le chiese organizzate dell'ultimo giorno. Perché? Perché al versetto 4 è detto, uscite da essa, o popolo mio. Dunque il popolo di Dio deve uscire da Babilonia. Ah, dobbiamo solo fare questo così un fratello non... No, un fratello dirà, William Branham dice, non potete camminare, non c'è nessuna chiesa sulla terra che non c'è una dottrina. Se sei una chiesa deve avere una dottrina, deve avere una linea, anche se la dottrina è falsa, lo devi credere, che è questo. Dunque queste sono le chiese organizzate oggi. Apocalisse 18 è l'organizzazione che abbiamo oggi sulla terra, e non solo la chiesa di Roma, tutte le chiese organizzate. Che Dio vi benedica. Benedetto sia il legame.